Magico Glow in the Dark Bene, direi che qualcosa vi ha molto spaventati di sicuro Ma io non penso che si tratti di un drago Cos'altro potrebbe essere, Sandrino? Questo io non posso saperlo Verde, nero, rosso, marrone Manca il pastello blu Crocozio Per trovare il grillo cigolante dovete entrare nella camera delle porte La camera delle porte Aprire tre porte, non una di più Dietro la porta numero tre troverete ciò che cercate Ecco, guardate Il grillo cigolante Trovate quelle tre porte e troverete il grillo cigolante Grazie mille, mago È stato un piacere Ora sarà meglio che voi e i vostri amici entriate in azione Quindi bisogna trovare tre porte Per far apparire la prima porta Dobbiamo correre sul posto Siete nella... Penso che il grillo uomo sia molto divertente Io sento aria di festa in arrivo, amici Ehi, i rospi si muovono Perché questi rospi non ci lasciano passare? Perché non ci lascia passare? Ma manca ancora qualcosa Che cosa manca? Per inciso, non preoccupatevi per quel lupo affamato Sei aggrappato a un arbusto e non morirà di fame Perché quell'arbusto fa delle bacche ogni autunno Che è che bussa qui all'House of Mouse? Benvenuto nell'House of Mouse Se vuoi la banda suona anche Strauss Quanta musica nell'House of Mouse Su vieni con noi, un ballo e poi Tu non te ne andrai Dalla House of Mouse C'è l'unica musica che vuoi tu E' mitica, caotica, non smetterà più Porta qui la tua energia E' un mondo di gioia e di magia La banda sta cominciando a suonare Entra su, tu non puoi mancare Ehi, bambolina, vuoi ballare? Dai Prova a seguirmi se ce la fai C'è tanta musica nell'House of Mouse Su entra con noi C'è tanta musica nell'House of Mouse